baltasso tutto solo dai 5 metri per un attimo non ci crede poi vede che attorno a lui c'è il deserto ballate va in angolo da wilson riaperta per baltasso tripla frontale fuori ritmo il consegnato per baltasso palleggio arresto canestro per tomasso baltasso ribaltamento per kushin extravesse da pusica che però sbaglia il passaggio l'anticipa baltasso che fa dietro schiare in transizione contro kushin